Scusate, fermi! Scusate, fermi! Aspetta, fermi! Due gialli! Facca, lo prende! Uh! Guarda! Guarda! Eh, affa, non mollare adesso! No! Stai da fuori, Mitch! Arriva, arriva! Vai! Torno l'occhio, torno l'occhio! Cipulito, subito! Trattate! La bande! Ehi! Uuh! Vai dentro, vai dentro! Vai dentro Mitch! Vai dentro Mitch! Sveglia eh! Mitch, andiamo! Sveglia eh! Vai dentro! Vai dentro! No, che stai di nuovo! Deixa tu non viste! Allora, vai dentro! Vivo là! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.